Salmo 12 Salvami signore, non c'è più un uomo fedele, è scomparsa la fedeltà tra i figli dell'uomo. Si dicono menzogne l'uno e l'altro, labbra bugiarde parlano con cuore doppio. Recida il Signore le labbra bugiarde, la lingua che dice parole arroganti. Quanti dicono, per la nostra lingua siamo forti, ci difendiamo con le nostre labbra, chi sarà nostro padrone? Per l'oppressione dei miseri e il gemito dei poveri, io sorgerò, dice il Signore. Metterò in salvo chi è disprezzato. I detti del Signore sono puri, argento raffinato nel crogiuolo, purificato nel fuoco sette volte. Tu, o Signore, ci custodirai, ci guarderai da questa gente per sempre. Mentre gli empi si aggirano intorno, emergono i peggiori tra gli uomini.